Ciao, sono Alessandro Illesi, in arte Il Lazzi, ho 28 anni e abito a Brindisi. Io ho iniziato a ascoltare musica elettronica verso i 16 anni perché un mio vecchio collega più grande mi consigliò di ascoltarmi dei Boiler Room e l'idea di vedere un set di ore, no? Con un mix inglese, di basi inglesi mixate a funky 80 e disco 90 mi sembrava impossibile come cosa e infatti mi ha preso molto e da lì ho iniziato ad ascoltarne molto di più. Poi ho deciso di comprare la prima console per provare a ricreare queste situazioni molto intime tra amici, insomma, per appunto dare qualcosa di diverso che la mia città purtroppo non offre. Per me fare musica è un concetto, nel senso è creare una situazione o più situazioni. Sono riuscito a fare questo mini club, diciamo, dove do la possibilità a più artisti di venire a esibirsi e appunto creare situazioni intime e dar loro la possibilità di esibire il loro suono, anche se è diverso dal mio. E infatti oggi abbiamo qui Mozero, grazie per essere venuto. Come artista mi piacerebbe iniziare a produrre musica e fare DJ set ovviamente in grandi città dove magari ci sono più persone che riescono a capire questo stile di musica, perché in città piccole è difficile ogni tanto esprimersi e non viene apprezzato, questo sicuramente. Poi non si sa mai un giorno cosa succede, però il problema principale rimane sempre che bisogna muoversi dalla propria piccola città e uscire. Come artisti mi piace molto Scream, che è il mio artista preferito, che riesce sempre, essendo un DJ dubstep, nasce come DJ dubstep, lui riesce tranquillamente a inserirsi in qualsiasi tipo di DJ set house con qualsiasi artista. E quindi mi dà molta motivazione, soprattutto perché appunto suonando molto londinese riesce a fare molta disco dentro, che in un DJ set devo dire che se è abbastanza cupo, risollevare un po' il morale ogni tanto fa bene sicuramente. Mi piace molto la scena underground londinese di Manchester, con suoni molto cupi, abbastanza forti, però a volte anche con sonorità anni 90, insomma un bel sound. Poi ci sono più sfumature come UK Garage. Secondo me uno deve riuscire a provare a fare quello che più si sente, assolutamente senza pregiudizi, senza doversi sentire, come dire, oppresso magari dall'opinione, insomma, dai giudizi sbagliati talvolta, perché magari ignoranza ce n'è e niente, di divertirsi, questo è l'importante assolutamente.